Ciao a tutte e bentornate. Quella che adesso balleremo è Bailando di Enrique Iglesias. Prendiamoci tutto il tempo per ascoltare la musica ed entrare nel disco. Quello che adesso balleremo sarà le passezze andando in avanti e di lato e unendo anche le braccia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e giù, sale, ancora e su e torno dietro. Scendo, fuori, giù e resto. Avanti, sale, ancora e su e scendo, fuori e giù e su. Giro, 1, 2, 3, 4 e apro, apro, avanti, avanti e giù. E di nuovo, apro, apro, avanti, boom boom. 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3 e 4. Prendiamo l'altro lato. 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, ritornello. Prendo, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4. E scende, scende, tutto a capo. Avro, fuori, sale, e su e dietro. Scendo, fuori, scendo e giù. Avanti, sale, fuori, sale, e su, scendo dietro. E giù. E giù un braccio. Uno, due, tre, quattro. E apro, apro, avanti, avanti. Giro. E di nuovo. Apro, apro, avanti, avanti. 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4. Da l'altro lato. 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4. Ritornello. Prendo. Giro con due braccia su. Uno, due, tre, quattro. Ancora. Giro da l'altro lato. Ora, sale, e scende. E sale, e scende. E scende. Ancora. Sale. E scende. E scende. E apro. Avanti. Ancora. Ancora. Avanti. E posa. La posa può essere libera quella che piace a voi. Si vediamo con la prossima corretta. Ciao. Ciao.